lavoro, dicevano no, non c'è lavoro. E è vero che probabilmente tantissime persone hanno affrontato la crisi e hanno visto questo modo difficile di convivere in questa situazione, ma chi è arrivato qua come me, che aveva speranza, sogni, desideri, io non ero preoccupato con la crisi, non sapevo neanche cosa significava, quando parlavo di crisi, io dicevo, vivo Cristo, non vivo crisi. E questo è molto interessante da capire, carissimi, che noi siamo dentro di un contesto che, se noi osserviamo la crisi della nostra vita, la crisi a volte che noi creiamo verso noi stessi, la crisi esistenziale, la crisi di identità, perché a volte esiste anche questo contesto dentro della psicologia umana di osservare noi e menosprezzarci. Magari qualcuno che ha i desideri, i sogni di magari fare una università, o magari di realizzare qualcosa, un progetto, o magari realizzare magari una costruzione, e tu ti metti lì a menosprezzare la capacità che Dio ti ha dato, e cominci a dire, ma sono già troppo vecchio, non ce la farò in tempo, cosa goderò della mia vita, perché devo mettermi a studiare, devo mettermi a progettare, e tu lascia da parte perché tu stai mormorando, menosprezzando la tua capacità che il Signore ti ha dato, la tua capacità di vivere questi sogni. Invece di costruire, noi ci fermiamo a mormorare, e questo non viene dal Signore, e è lì che entra il distruttore dal quale abbiamo letto in 1 Corinzi, capitolo 10, versetto 10. Ritornando alla nostra lettura, i discepoli mormoravano. In mezzo alla folla, un uomo è gridato, ha detto, io sono qui, ho portato mio figlio che ha un spirito muto, e quando si impadronisce di lui comincia a raccontare quello che succedeva, ma prima di questo dice, i tuoi discepoli non sono stati in grado di cacciare via i demoni. Immagino che Gesù poteva mettersi lì a parlare male dei suoi discepoli, dire, guarda, ma voi siete incompetenti, voi non avete nessuna capacità, ma mi fate vergogna, dai, andiamo via di qua, perché avete fatto già vergogna abbastanza. Vi ho dato i poteri, in Marco capitolo 3, versetto 15, vi ho dato i poteri per cacciare via i demoni, e perché non esecutate quelli che vi ho dato? E Gesù dà una lezione molto grande, non soltanto ai discepoli, ma all'uomo che era lì presente. Se noi osserviamo la lettura testualmente, vediamo che il Signore dà una lezione molto grande all'uomo anche. Guarda cosa dirà. Lui parla con Gesù nel versetto 17. Uno della folla gli rispose, maestro, ho condotto da te mio figlio che ha un spirito muto, e quando si impadronisce di lui, dovunque sia lo fa cadere a terra, ele schiuma, stride i denti e rimane rigido. Ho detto ai tuoi discepoli, subito lui a puntare il dito, ho detto ai tuoi discepoli che lo scacciassero, ma non hanno potuto. Gesù disse loro, o generazione incredula, fino a quando sarò con voi? Fino a quando vi supporterò? Portatelo qui da me. Prima Gesù non sta dicendo, oh discepoli increduli. Gesù era saggio al punto di non rimproverare i suoi discepoli davanti alla folla e mettere a disagio. Ma questa esortazione venne per gli scribi che erano presenti, perché anche loro competivano con i discepoli per vedere chi aveva capacità migliore, perché volevano mettere a disagio a Gesù. C'è qualcosa che succede nella Bibbia, che è un momento delle persone, probabilmente erano i scribi che facevano questo. Arrivano i discepoli di Gesù e dicono, guarda, stanno cacciando via nel tuo nome, ma non sono con noi. E Gesù dice, chi non è con noi, chi non è contro di noi è con noi, lascia che lo faccia così. Giustamente, probabilmente gli scribi erano quelli che cercavano anche di dimostrare, anche nel nome di Gesù, l'autorità, chi aveva di più, chi aveva di meno, per dimostrare davanti alla folla chi aveva l'autorità, chi aveva la capacità. E Gesù, con questa saggezza, non è che dice, i miei discepoli, voi siete increduli, i miei discepoli, voi che camminate con me in preghiera. È tanto che alla fine noi vedremo che Gesù ha parlato a loro, e loro hanno parlato con Gesù solo dopo che erano già in un luogo, che erano separati con lui. Perché esiste una questione chiamata educazione, e educazione ci sta anche nel mondo spirituale.
La educazione ci sta anche nell'ambito della Chiesa, ma noi a volte perdiamo anche queste cose perché non siamo nel mondo spirituale. Calma, prima bisogna avere un comportamento di educazione, perché questo si chiama amare anche il tuo prossimo. Io non posso prendere qualcuno e rimproverare davanti agli altri, mettere a disagio anche a volte se è necessario questo, e la Bibbia ci dà questa autorità, ma non posso mettere a disagio qualcuno perché posso finire per uccidere questa persona. E non dico solo io come pastore, ma anche un fratello verso l'altro fratello, che magari voglio rimproverare o voglio richiamare, e questo è pericolosissimo, perché può succedere che quella persona possa uscire dalla chiesa ferita e non ritornare mai più, perché il luogo che doveva guarire sta essendo il luogo che le sta ferendo, le sta portando delle ferite. Ma che noi possiamo avere questo come un esempio, che noi possiamo sì avere un comportamento di educazione, ma non soltanto questo, perché a volte non solo l'educazione, ma a volte la mancanza di percezione, perché a volte noi, dentro della nostra ragione, osserviamo la situazione e vogliamo agire. Questo è normale perché noi vogliamo le cose organizzate, ma dobbiamo stare attenti a chi è di torno a noi. È come se io mi giro e c'è un bambino dentro a me, e mi giro, non osservo che c'è questi bambini, io vado a finire a picchiarlo. È la stessa cosa, ci sono persone che sono mature nella fede, come un esempio, siete voi, siete maturi nella fede, c'è qualcuno che è appena arrivato nella chiesa, che ancora non è pronto per cambiare. E io con il mio comportamento di religiosità posso finire per ferire la persona. Un esempio è magari qualcuno che porta magari i piercing, orecchini, cose del mondo e tutto quanto, e tu arrivi nella chiesa e tu subito vai a rimproverare, dire guarda, tu devi cambiare, questo non va bene. Carissimi, lascia che si avvicinino al Signore e sia il Signore a portare i cambiamenti. E sono delle cose che non ci sta a noi a dire come uno deve vestirsi o quello che deve indossare o meno, perché queste cose, questi comportamenti devono nascere nell'essere umano, che deve appartenere dallo Spirito Santo. Se lo Spirito Santo non ti rimprovera di qualcosa che tu fai, è perché se tu hai veramente lo Spirito Santo di Dio, perché quella cosa, lo Spirito Santo non è infastidito di quello, perché dal momento che tu farai qualcosa che non gradirà lo Spirito Santo di Dio, puoi avere la certezza che Lui ti confronterà, perché la Chiesa è sua, la nostra vita appartiene al Signore. Se io vivo una vita di preghiera e faccio con che lo Spirito Santo sia la mia guida, io saprò come comportarmi, come vestirmi. So benissimo che l'ambiente di chiesa non è un ambiente che devo andare in qualsiasi modo, non è che devo andare con vestimenti indecenti. Pietro parlerà di questo, che le donne devono vestirsi con modo decoroso, non con gioie sontuose per farsi vedere. E tutto dentro di un contesto noi dobbiamo analizzare questo come consigli per la nostra vita, di avere una decenza, un modo di comportarsi, e questo ci aiuta a orientarsi nei regni spirituali. Qui Gesù rimprovera avendo questa cura di non ferire i discepoli davanti alla folla, perché sapeva, se io metto a disagio qualcuno che ha un'autorità che io gli ho dato, praticamente sto facendo vedere a chi è lì davanti a quella persona lì che l'autorità che l'ho dato non vale di niente. L'autorità che ho dato a questa persona non vale di nulla e lui non riuscirà a realizzare nulla. Noi tante volte nell'ambiente di chiesa sbagliamo perché noi non abbiamo la capacità di osservare queste piccolezze che fanno tutta la differenza. Un marito non può rimproverare la sua moglie davanti in pubblico, e questo sono comportamento di etica. Una moglie non può sgridare suo marito davanti al pubblico, e questi sono comportamenti etici che noi dobbiamo avere. Non posso mettermi a gridare o a litigare in mezzo alla strada, perché questo comporterà una brutta e una cattiva testimonianza. Poi io vado lì avvicinato a cercare di evangelizzare loro, parlare di Gesù. Gesù è pace, Gesù è amore. Ci rideranno in faccia. Sarà un motivo di ridere di noi, rideranno di noi, scherneranno dell'Evangelio, rideranno dell'Evangelio e prenderanno in giro quello che noi diciamo che è verità. Noi diremo: Gesù è la verità, Gesù è la vita, Gesù porta pace nel tuo cuore, e loro diranno: tu sei te che porta la pace, sei te che hai la pace di Gesù in questa maniera. E quindi sono comportamenti di etica dentro della Chiesa che noi dobbiamo avere,
anche per vedere e realizzarsi dei miracoli. Perché anche nell'ambiente di guarigione, di preghiera, se qualcuno che è dentro della Chiesa non ha la percezione spirituale, qualcuno rimane lì con gli occhi aperti a osservare o fare meno caso di quello che sta essendo realizzato, può generare un ambiente di mancanza di fede nei cuori di qualcuno che sta cercando di avere questa intimità con il Signore per ricevere una guarigione o un miracolo. Perché? Perché il fatto di stare lì con irreverenza, con mancanza di attenzione nel culto, una cosa che io cerco sempre di insegnare, e farò questo sempre, carissimi, quando entrate nella casa del Signore, piegate i vostri ginocchi. Non posso piegare il mio ginocchio, ho dei problemi, non posso piegare il mio ginocchio perché ho una situazione. Quando arrivate, mettete nella vostra testa, come dice il salmista Davide, custodisci i tuoi piedi quando entri nella casa del Signore. Io devo avere la riverenza per quell'ambiente, non perché è la Chiesa, ma perché è un ambiente dove l'atmosfera cambia quando noi siamo lì con lo stesso desiderio di cercare la presenza del Signore. Se io entro nella Chiesa come se stessi entrando nel shopping, nel supermercato, io finirò per menosprezare la presenza dello Spirito Santo e le guarigioni che il Signore ha da portare nella mia vita. Perché tante volte la parola non viene verso di me? Perché? Perché tante volte la mia vita è scollegata di quello che il Signore vuole parlare a me. Perché sono talmente impegnato con la mia testa a pensare a altre cose, i miei problemi, le mie situazioni, che il Signore sta dicendo: guarda, io sono qui, ascoltami, sto parlando con te e tu sei perso. Prima cosa quando si entra nella casa del Signore è scollegarsi del mondo. Come faccio questo, pastore? Pregando al Signore. Signore, questo culto è per te. Signore, sono qui, Signore, anche se i miei problemi sono rimasti a casa, ma sono qui perché so che tu sei capace, che mentre sono qui a lodare, innalzare il tuo nome, tu sei a casa mia a risolvere i miei problemi. Tu sei, Signore, colui che può risolvere la mia situazione. Questo atto di parlare con il Signore è un atto di pura e grande riverenza. È un atto di pura e grande riverenza, di dichiarazione d'amore davanti al Signore, perché tu stai lasciando da parte le tue cose dicendo: io sono qui solo per te. Immaginiamo una coppia di innamorati, vanno a un appuntamento e si trovano lì e l'uomo parla con la donna parla con l'uomo, ma a un certo punto l'uomo è distratto e guarda dall'altra parte mentre la donna parla. E lei parla con lui guarda dall'altra parte. E lei parla con lui non si interessa dell'argomento. Quello può causare nella donna un sentimento di profonda tristezza e di disprezzo. O altrimenti nelle donne delle nuove generazioni è che un sentimento di rabbia, perché dice: siamo di qua perché tu non ti interessi di quello che sto parlando. Immaginiamo che un essere umano può sentire questo sentimento di disprezzo, di tristezza, ma noi tante volte rattristiamo lo Spirito Santo perché non riconosciamo la sua presenza nell'ambiente. Perché lui sta parlando e noi stiamo guardando altre cose. Perché lui sta parlando e noi siamo sconnessi. Perché lui sta parlando e noi siamo preoccupati con le cose. Gesù dice na sua parola: non preoccupate con quello che avete di vestire, non preoccupate con quello che avete di mangiare, perché gli uccelli non seminano, non piantano, non raccolgono, non mettono via nel granaio, e loro pure il Padre gli dà ogni giorno da mangiare, dai cibo da mangiare. Non preoccupate con chi avete di vestire, perché i gili del campo loro non cuciscono, non fanno delle lavorazioni a mano, dei vestimenta, ma nonostante questo neanche Salomone si vestiva così bene come loro. Figuriamoci noi che siamo servi del Signore. Il Signore non lascerà mancare il cibo, non lascerà mancare la vestimenta. E questa è una parola profetica, riceve nella tua vita. Il Signore non lascerà mancare nulla, ma il problema è che noi siamo troppo ansiosi. Siamo troppo preoccupati con le cose di domani, le situazioni. È importante avere un comportamento di organizzazione? Sì, è importante. È importante programmare la mia giornata per domani? Sì. Ma non che queste cose vengano a mettere in ansia la mia giornata attuale. Non che le cose di domani vengano a prendere posto di quello che è la glorificazione del Signore in questi giorni di oggi.
questo è importante capire, perché è una vita con il Signore, di compromesso con Lui. Se io voglio ricevere miracoli, io devo avere alcuni atteggiamenti. Io non posso essere sconnesso e poi uscire dalla chiesa e il Signore non ha parlato con me. Il Signore non mi ha benedetto. Sono lì, il Signore non mi ha dato la guarigione che mi aspetto. Ma se io ero sconnesso, e la colpa noi diamo chi? Al pastore? Al pastore, secondo me, non ha l'unzione del Signore. E qui subito quell'uomo ha messo la responsabilità addosso ai discepoli. E questo è un grande insegnamento, perché a volte chi vuole ricevere miracoli mette addosso al pastore, a chi prega, la grande responsabilità che i miracoli avvengano. Ma Gesù darà un grandissimo insegnamento. Vediamo nel versetto di numero 20. Glielo condussero e come vide Gesù, subito lo spirito cominciò a contorcere il ragazzo con le convulsioni e caduto a terra, si rotulava schiumando. Gesù domandò al padre da quanto tempo gli avviene questo. Ele disse dalla sua infanzia. E spesse volte lo ha gettato anche nel fuoco e nell'acqua per farlo perire. Ma tu se puoi fare qualcosa, guarda qual è l'espressione dell'uomo, se tu puoi fare qualcosa, questo me lo segno, è importante, devo insegnare anche tu. Se tu puoi fare qualcosa, abbi pietà di noi e aiutaci. E Gesù gli disse, dici se puoi. Noi solitamente quando leggiamo questo versetto, noi diciamo così, dice tu se puoi, ogni cosa è possibile con colui che crede. È sbagliato. A lettura che deve essere fatta qua, vedi che c'è un punto di esclamazione. Gesù dice, se puoi. Gesù sta rimproverando l'uomo perché sta mettendo addosso a lui la responsabilità. Se noi leggiamo attentamente questo versetto, è qualcosa di molto forte. Perché noi leggiamo così, dice, se puoi ogni cosa è possibile per chi crede. Ma Gesù sta facendo vedere quell'uomo che quell'uomo dice, tu hai la responsabilità, Gesù, di guarirmi. Gesù dice, io ho la responsabilità? È come un pastore che viene qualcuno, pastore, ho bisogno di guarigione, ho bisogno che questo si realizzi nella mia vita. E tu metti la responsabilità addosso al pastore della chiesa. Non che il pastore non deva avere una vita di consacrazione, ma qui entra due persone importanti in modo che si realizzi miracoli, colui che prega, ma anche colui che deve credere. E lui dice, se io posso, non se tu credi, perché le cose sono possibili a coloro che credono. Se io ho questa fede di credere che Gesù lo farà, lui lo farà. Perché le persone sono bloccate mentalmente, ha un blocco nella mente e tantissime situazioni accadono che tu non realizzi delle cose nella tua vita perché tu stai mettendo la tua fiducia in colui che sta predicando e in colui che prega. Quando in realtà devo far nascere dentro di me una fede inabalabile, una fede che crede veramente. Perché io non posso uscire dalla chiesa, alzo la mano e dico, Signore, io credo che tu lo farai nella mia vita, Signore, io credo che ogni cosa succederà, e poi tu esci dalla chiesa e tu dici, ah, mia vita è così, e entra ancora e cade ancora nella mormorazione. Io devo avere un aspetto di cambiamento, e questo non è un motivazionale, è un svegliarsi per la vita spirituale. Perché anche chi vuole moldare o cambiare il suo carattere deve credere. Deve credere in se stesso che Dio lo può cambiare, ma anche avere un posizionamento di cambiamento. Ho già detto questo alcune volte, queste testimonianze, no? Sto già per concludere, fratello, ci prendo ancora proprio 10 minuti. Che io volevo tanto predicare, andavo sempre con la mia Bibbia e tutto quanto. E c'è stato un momento nella mia vita che io arrivavo dalla vita militare, della caserna, e ho visto un uomo che veniva in direzione a me, questo è un missionario, predicatore, e lui mi diceva, io ti vedevo arrivare con una Bibbia Thompson nella mano. E lui diceva, vedevo che tu predicavi con questa Bibbia sull'altare, tu eri vestito con giacca e cravatta, vedevo un angelo che ti accompagnava. E poi quando ho finito la profezia, lui mi ha chiesto qualcosa da mangiare, un'offerta, qualcosa.
E quello, al primo momento l'impatto è così, diceva, questi qua vivi di queste cose, è sempre lì a chiedere soldi agli altri, vendi la profezia come fosse valore. Ma se io osservo così, io non realizzo alcune cose nella mia vita come ho realizzato. Io ho preso quella profezia. Se io mi fermo a mormorare, a lamentarmi, dire guarda questi qua, guarda, vendi le profezie, dici le cose così per guadagnare qualcosa in ricambio. Questi qua parlano le cose perché ha una seconda intenzione. Quante persone sono allontanate dalla Chiesa? Ah, perché il pastore predica sulla decima, perché il pastore parla di soldi, perché nella Chiesa sempre chiedono qualcosa deve fare con soldi. Carissimi, viviamo nel mondo che bisogna pagare l'affitto, bisogna pagare i debiti, bisogna comprare un microfono, si deve andare da qualche parte con la Chiesa, bisogna pagare la location, bisogna pagare il cibo che si mangia. Ma le persone si scandalizzano se il pastore parla di soldi. Se io osservo solo il contesto di quella profezia come qualcosa che è una persona opportunista, guarda, io non avevo impegnato a fare quello che la profezia che lui aveva mandato verso di me, che deve adempirsi. Io cosa ho fatto? Ho fatto di tutto per avere la condizione, la possibilità, e guarda che costava una Bibbia Thompson quell'epoca, ho fatto di tutto per comprare la Bibbia Thompson. A me ho detto, signore, può darsi che io non vada solo a predicare, ma la Bibbia Thompson ce l'ho già in mano. Io volevo avere una Bibbia Thompson e si è realizzato. Perché? Perché ho dato il passo di uno che crede. Quando Gesù dice così, tutto è possibile per chi crede, perché il passo iniziale deve partire di colui che desidera ricevere una benedizione. Il passo iniziale deve partire da un comportamento di fede. Noi sappiamo che la fede è il fine fondamento delle cose che non si vedono, però se io non mi muovo nel mondo spirituale segnalando che tu vuoi quella benedizione, le cose non cambieranno. Tante persone cambiano la sua vita quando iniziano a fare comportamenti diversi di quelli che facevano prima. Perché io non posso aspettare risultati diversi facendo le cose uguali come facevo prima. Perché finirò sempre per ottenere gli stessi risultati. Ma quando io cambio il mio comportamento, uno che magari è sedentario come me, qualcuno che desidera magari dimagrire come me, dico io voglio tanto dimagrire, però resto a letto al mattino fino a mezzogiorno, così tanto per dire, no? E vado quando arrivo dal lavoro, vado dal frigo al divano, dal divano al letto. Che risultato otterrò di queste cose? Nessuno. Allora, quando la mia mentalità, la prima cosa che deve cambiare nella vita di qualcuno che vuole avere un cambiamento è la mia mentalità. Io devo posizionarmi per quello che voglio. Così è nel mondo spirituale, io devo posizionarmi in quello che io desidero. In questo percorso stavo facendo questa dieta, scusate che io parlo delle cose che a volte sembra che non c'è senso, poi colleghiamo tutto. Alcune persone a lavoro, a casa, in altro locale, dicono dai mangia, io sto facendo una dieta molto restrittiva, mangia questo, ma non fa niente, poi domani ti riprendi ancora. E io ero convinto di non farlo così. Io ho ottenuto il risultato non così come aspettavo, pensavo che diventava magari proprio un figurino, no? Ma non è stato così, però ho ottenuto un risultato di quello che stavo facendo. Perché? Perché non ho ceduto alle cose che mi è stato proposte, non perché le persone erano cattive, ma perché ho avuto un cambiamento prima nella mia mente di quello che volevo, un obiettivo nella mia mente di quello che desideravo. Se io vado ad ascoltare gli altri, o se tu vai ad ascoltare gli altri nella tua vita, tu non ce la farai. Guarda che per fare un negozio qua in Italia, cioè qua hai documenti, è tutto, è sistemare, tu smetti, la fiamma si spegne. Allora mi domando, perché che i cinesi riescono? Perché che i marocchini arrivano e riescono? Perché gli altri arrivano, mettono qualcosa da fare e riescono a farlo? Ah no, perché esiste la mafia del cinese, perché carissimi, non è questione di mafia, è questione di focalizzare la tua vita in direzione a un proposito. Un uomo, una donna senza proposito è una donna, è un uomo in fallimento. Un uomo e una donna, ripeto ancora, senza proposito è un uomo e una donna in fallimento. Perché se io vivo la vita guardando i problemi di qua, i problemi di là, le situazioni circostanti, e non ho un proposito, io mi perderò via a cercare di sistemare questo. Non finendo di sistemare questo, corro per cercare di sistemare l'altra cosa. E così faccio una vita a correre di sistemare le cose, piccole cose, e la tua vita è un casino.
perché tu non ti sei focalizzato a sistemare questa cosa per prima e finirla di farlo. Il nostro problema è che noi iniziamo le cose e non abbiamo la capacità di concludere. Chiude prima un processo per poi iniziare un altro. Concludi questa cosa e poi inizi un altro. Così funziona nella vita di fede. Se io voglio ricevere un miracolo, io devo avere una vita con proposito. Io devo avere una vita di obbedienza. E l'obbedienza nasce da credere. Credere che Gesù lo farà. Io devo uscire dalla casa del Signore, il pastore ha profetizzato, il predicatore ha profetizzato. Io afferro questa parola per me. Però non solo afferro, quando esco dalla chiesa, metto in pratica per camminare verso il proposito. Ricordo sempre non i credenti vecchi, il tempo passato dove ci sono i credenti che andavano nella concessionaria senza soldi, a volte senza lavoro, senza possibilità di dire voglio fare il test drive in questa macchina qua. Gesù mi ha detto che è questa qua. E prendevo e facevo il test drive. Alleluia. Facevo il test drive senza avere possibilità. E dopo un po' di tempo riuscivano a ottenere, perché sto mi muovendo nel mondo spirituale. Alcuni si fermavano davanti al terreno, no? Alle terre così, dicevano, questi locali sarà la mia casa. Io credo, passava 7 volte, tutte le volte passava, questo sarà il nostro locale. E il Signore lo dava. Perché sto segnalando nel mondo spirituale che quello mi appartiene. Amen? Andiamo avanti, carissimi, che siamo già un po' in ritardo. Gesù ha detto che tutto è possibile per chi crede. Subito i padri del bambino esclamò con lacrime: io credo, Signore, vieni in aiuto alla mia incredulità. Questo è un comportamento anche di umiltà. Lui riconosce che lui non aveva la capacità di credere come sarebbe dovuto per ricevere il miracolo. A volte le nostre forze vengono a meno perché sono tanti anni di sofferenza, tanti anni di difficoltà, e che tu passa a credere passa a pensare che il tuo problema non si risolverà. Passa a pensare che le cose non cambieranno mai. È lì che entra il comportamento di umiltà davanti al Signore e dice: Signore, io credo, però vieni incontro con questa mia incredulità per trasformarla veramente in una credulità forte, in modo che il mio miracolo succeda. Versetto 25. Gesù, vedendo che la folla accorreva, sgridò lo spirito imundo, dicendogli: Spirito muto e sordo, io ti ho comandato, esci da lui e non rientrarvi più. Lo spirito, gridando e straziandolo forte, uscì e il bambino rimase come morto. E quasi tutti dicevano: è morto. Ma Gesù, preso per mano, lo sollevò e di ele si alzò in piedi. Carissimi, una cosa interessante è che questo spirito immondo qua è entrato in questi personaggi qua quando lui era ancora un bambino, nella sua infanzia. E a volte noi pensiamo che i bambini sono custoditi, leggiamo quel versetto, Gesù ha detto che da loro appartiene il regno del cielo, ma io voglio mettervi in allerta totale con quello che i vostri figli guardano, con quello che i vostri figli hanno accesso, perché internet è un campo pericolosissimo. Quello che i vostri figli accessano può essere un portale spirituale per spiriti maligni per entrare nella mente dei vostri figli. Io sto trattando un bambino della nostra chiesa che il suo sentimento è un sentimento suicida. Un bambino che non ha neanche a 12 anni di età. Carissimi, questo è gravissimo, ma perché molte delle volte i genitori, questo non è un rimprovero, è un richiamo a avere un'allerta, perché i genitori lasciano il telefono con i figli, i computer con i figli, i videogiochi con i figli, in modo da loro essere impegnati a fare qualcosa e i padri riuscire a fare altro. So che dentro di questo contesto ha un desiderio di prendere cura della casa, organizzare qualcosa, che così il figlio è impegnato, ma tante volte i figli stanno ascoltando, assorbendo delle cose che non sono per un credente, non sono per le persone che credono in Cristo Gesù, perché queste cose vanno a influenzare la vita dei tuoi figli, della tua figlia, a crescere in un sentimento che magari può portare depressione, sentimento suicida, aggressività. Ci sono bambini che sono aggressivi, comportamento di violenza, e a volte noi diciamo no, perché è una fase
che fase che cosa, carissimo, non è una fase, tante volte è perché hai assorbito qualcosa e ha portato su di sei stesso. Io vorrei, questo è un rimpianto che ho dentro di me, io vorrei aver potuto, aver seguito mio figlio fin da sempre, ma ho avuto tantissime situazioni mie che io non sono stato presente e questo mi lamenterò sempre, ma questo serve anche come un esempio per voi che siete genitori, di essere presenti nella vita del vostro figlio, e non perché non sono stato presente in passato che le cose non possono cambiare oggi, perché io posso e sono e devo essere presente nella vita del mio figlio, capire cosa lui sta assorbendo, cosa sta facendo, con chi sta parlando. Ah no, ma lui è già maggiorenne. Io ho la responsabilità di prendere cura di quello che è l'eredità che il Signore mi ha dato. I figli sono eredità che il Signore ti ha dato. Non è perché sono bambini, ma Gesù ha detto che la loro appartiene al regno del cielo. Una cosa è avere il regno del cielo, un'altra cosa è Satana cercare di portare via la vita del tuo figlio. Una vita prematura, morire, perdere la vita perché io sono stato negligente di ascoltare la voce del Signore e prendere cura del mio figlio. Qui questo bambino aveva già questo spirito immondo, già da piccolissimo. Questo spirito maligno era sulla sua vita, gli attormentando già da molto piccolo. Questa sofferenza per un genitore che ha un figlio con una difficoltà o una disabilità, e questo non è da dire che tutte le malattie sia causata per un spirito immondo, però una buona parte sì. Una buona parte dell'attualità è malata per il spirito immondo, per sentimenti oppressori. Non tutto è spirito immondo, ma una buona parte sono legalità che noi diamo nella nostra vita, perché questi spiriti maligni vengono a attuare nella nostra vita. Ma in nome di Gesù, che dentro della tua casa non ti sia mai e poi mai niente che venga a tormentare la vita dei tuoi figli, che venga a distruggere la tua casa, che venga a cercare di portare dei problemi dentro dell'ambiente familiare. In nome di Gesù, che il Signore ti copra con il suo sangue, che il Signore ci possa coprire con il suo mantello, e questo sentimento, questa oppressione non venga mai a cadere nella vita dei tuoi figli, nelle tue generazioni, in nome di Gesù, carissimi. Fratelli, andando avanti, noi vedremo che nel versetto 28, qui è la conclusione, quando Gesù fu entrato in casa, i suoi discepoli gli domandarono in privato: perché non abbiamo potuto scacciarlo noi? Ele disse loro: questa specie di spiriti non si può fare uscire in altro modo che con la preghiera e il digiuno. Se i genitori avessi questa informazione, secondo voi non avrebbe fatto digiuno e preghiera? Tante volte noi come credenti abbiamo questa informazione e abbiamo un problema, ma non esercitiamo questo che Gesù ti orienta, ti consiglia. Gesù ci insegna che noi dobbiamo digiunare e pregare. E non solo quello, ma anche essere veglio, perché se prego e poi mi alzo e non veglio la mia bocca e parlo una bestemmia, parlo una parolaccia, e sto buttando via quel mio momento di consacrazione al Signore. Io devo pregare, devo digiunare, ma devo stare veglio, perché tu digiunerai e pregherai, ma poi andrai al lavoro davanti alle persone che magari non sono dentro dello stesso proposito che tu hai, e sarà un contesto che magari ti farà arrabbiare, tu magari scappa di dire qualcosa o offendi qualcuno, e questa è una mancanza di vigilanza. Dobbiamo essere vegli anche in quello che noi parliamo quando alziamo della preghiera. Noi dobbiamo pregare, ma quando noi li alziamo dobbiamo mantenere quello che noi abbiamo parlato in preghiera. Se il padre di quel figlio sapesse questo, lui avrebbe fatto digiuno e preghiera per suo figlio. Allora la domanda è: perché quando noi abbiamo un problema non la facciamo questo? Perché quando noi abbiamo un problema non mettiamoci a digiunare, a pregare il Signore? Perché noi stiamo vivendo una società dove ci costringe a vivere una vita di fretta e di corsa, e noi diciamo nella nostra mente, mandiamo una programmazione nel nostro cervello. Noi diciamo così, il nostro fratello che è neurolinguistico, mandiamo una programmazione al nostro cervello dicendo così: non c'ho tempo. Non c'ho tempo per fermarsi, per pregare. Tu non è che tu non hai tempo, tu non hai priorità, perché tempo noi abbiamo per tutto, ma noi priorizziamo altre cose. Se noi priorizziamo quel momento di preghiera, come state facendo voi potevate fare qualsiasi altra cosa,
Pastore, c'ho i miei vestiti da sistemare, da lavare. C'ho questo da fare, devo cucinare. Pastore, perché perdo il mio tempo, devo andare ancora in chiesa oggi, pastore? Sarò già in chiesa, devo essere in scuola bíblica. Se la chiesa capisse questo, priorizzasse lo studio della parola, ci sarebbe meno fratelli che si mormorano dentro della chiesa e più fratelli vincitori dentro della chiesa. Quando io priorizzo la opera del Signore e dichiaro davanti a Lui che quello che sto facendo non è perché io voglio essere lì in compagnia, ma perché sto priorizzando la sua presenza, i miracoli vengono verso di me. E questo è qualcosa che è chiaro nella parola del Signore. E Gesù le ha detto a loro che questo tipo di demone non è schiacciato soltanto se noi ci mettiamo a pregare e a digiunare. Vuoi avere potenza del Signore? Prega e digiuna. Non trascurare una vita spirituale con il Signore. Il problema è che noi aspettiamo che la domenica possa salvare tutta la nostra settimana. Che il culto di domenica salvi tutta la nostra settimana. Che noi andiamo lì domenica, prendiamo forza. Sono già andato nel culto domenica, ho fatto il mio compito. Carissimi, questo non è una tabella che tu devi seguire, ma questo è un comportamento di santità davanti al Signore che cammina con te tutti i giorni. La promessa di Gesù è che sarebbe con noi fino alla fine della consumazione dei secoli. Gesù è con te lì adesso. E Gesù sarà anche quando spegneremo le telecamere. Ma la questione è come mi comporto davanti alla presenza del Signore, perché io non posso essere uno in chiesa e a casa essere un'altra cosa. Essere uno in chiesa e nel lavoro essere un'altra cosa. Io devo avere questa decenza di dire io sono un uomo spirituale. Se la chiesa fosse presente in un studio biblico così meraviglioso, edificante, ci sarebbe meno persone che mormorano do che persone e più persone che sono vittoriose. Amen, carissimi? Qui noi concludiamo il nostro studio biblico e voglio darvi l'opportunità di esprimere qualcosa che vedete in questo capitolo, o se volete solo salutare i fratelli, potete prendere questi momenti per questo, e poi farò la preghiera per concludere. Amen? C'è tutta la possibilità per l'opportunità. Buongiorno a tutti. Buongiorno carissimi. Niente, volevo soltanto aggiungere il fatto che in quest'ultimo periodo proprio anch'io nel mio cuore sentivo questo desiderio di quello che hai proprio detto adesso. Infatti condividevo sempre con Andrea dicendo al mattino, durante il giorno, non ci sono scuse per non avere questo momento di studio, di ricerca con il Signore. Sempre ci saranno i vestiti da pulire, i piatti da lavare, la casa sporca, mille cose, mille situazioni che il nemico inventa per confonderci, per rubare il tempo, però noi dobbiamo avere, infatti anche in preghiera il Signore sentivo che mi diceva, così come avete bisogno quando avete sete di correre, prendere un bicchiere d'acqua e bere, quando avete fame andate in frigorifero, cercate da mangiare, è lo stesso desiderio, anzi di più, di cercare me, perché voi accogliete giustamente i bisogni del corpo, del vostro bisogno fisico, ma quando ascolterete il bisogno della vostra anima, del vostro spirito. Ed è importantissimo, e se non siamo arrivati ancora a sentire questo, perché siamo ancora sordi, siamo ancora ciechi nell'ambito spirituale, bisogna chiedere al Signore che ci dia lo Spirito Santo, ci tolga questi blocchi, queste cose che non ci permettono sentire e vedere le cose. Parlavi dei miracoli, i miracoli come avevo dato nella mia testimonianza degli occhi. Io ogni giorno, da un periodo ad oggi, dopo il miracolo che ho ricevuto dai miei occhi, comunque il nemico mi confondeva con tanti problemi, difficoltà, mi voleva far star male, vivere non in serenità le cose. Ma da un periodo ad oggi, da quando ho iniziato questo nuovo lavoro, sto vivendo davvero un percorso molto diverso con il Signore. E Lui mi ricorda ogni giorno il grande favore che ho ricevuto nei miei occhi, e dico, Signore, davvero, Tu sei quello che fa miracoli. E quanti miracoli abbiamo la possibilità di vedere ogni giorno nella nostra vita, e dare anche al Signore la possibilità anche di agire attraverso di noi per aiutare le altre persone con tante miracoli, cose straordinarie. Dobbiamo veramente chiedere al Signore di togliere questo ostacolo, questo blocco nella nostra vita,
e di essere davvero un condotto libero perché possa fluire questa grazia, questa benedizione per noi e per gli altri. Amém. C'è ancora qualcuno che vuole esprimere qualcosa? Amém? Nessuno? Allora, vai dire qualcosa? Vai Anderson. Niente, saluto a tutti, Dio vi benedica. Sì, infatti, come avevamo parlato tante volte con il pastore, io da piccolo conosco tante pezzi della Bibbia, conosco un po' della parte di dottrina, diciamolo così, ma è molto difficile quando hai tu il problema metterlo in pratica. E penso che è successo lo stesso con i discepoli. Tante volte penso che da donare una raccomandazione o un consiglio a qualcuno erano pronti, erano proprio saggi, magari anche per gli altri fratelli, ma nel momento di metterlo nella pratica, come è successo a Pietro quando ha dubitato e camminare sulle acque o tante situazioni, e lì proprio si mette a prova. E mi ho segnato, anche lo condivido con voi, il Marco 9:29, che è il finale di questo studio, che dice: questa specie di spiriti non si può far uscire in altro modo che con preghiera e digiuno. Sì, è vero. Penso che la più grande parte della Chiesa conosce il mio percorso di cambiamento o di lotta spirituale che ho fatto insieme al mio amore, e è stato così, proprio in preghiera e digiuno. Cioè, non c'è un altro modo, perché soprattutto quando è uno spirito che o è un peccato o è qualcosa che da tanti anni, non è con una preghiera, magari, come dice Berta, magari avere tanta fede che soltanto una preghiera fa uscire tutto, ma come noi siamo in un percorso di imparare delle cose spirituali oppure della nostra vita, è importante avere un percorso molto forte, tanto compromesso di preghiera e digiuno. Amém, carissimi. Non so se c'è ancora qualcuno che vuole parlare. Carissimi, quello che ha detto il fratello Anders è proprio chiaro e vero, che il combattimento è proprio così. A volte noi pensiamo che solo con una preghiera le cose si risolveranno, ma ci sono principi per ricevere un miracolo. Questo deve essere chiaro in questi studi per tutti i partecipanti di questi studi, che per ricevere un miracolo ci sono i suoi principi. Nella vita con Dio ci sono i principi da rispettare. Come tanti principi, tanti esempi noi possiamo avere. Se uno fa la professione di servire a Cristo, non posso vivere la stessa vita che vivevo nel mondo. Se una persona fa la professione di servire a Cristo, ha questi desideri, questi impeti di servire a Cristo, non posso vivere assolutamente come vivevo in passato. Altrimenti io farò le cose nella chiesa e dirò: il Signore non mi benedice. Però tu non sei riuscito a abbandonare l'alcol, non sei riuscito a abbandonare la pratica di moralità, non sei riuscito a abbandonare questo. E tutto ciò, carissimi, fa parte di una benedizione. Dico benedizione personale, non dico per coppia, no. Se io sono davanti al Signore e voglio ricevere qualcosa, devo rispettare i principi, che sennò il nostro Dio è giusto. Dentro della giustizia, come è un esempio nel mondo, c'è la giustizia dell'uomo. Se io faccio una infrazione stradale, io vado a incorrere a delle conseguenze. Così è nella vita spirituale. Sono i principi. Il Signore ha detto: tu non devi fare così, altrimenti cadrai in questo. Se io faccio diversamente di quello che il Signore sta dicendo, finirò per cadere nel precipizio, in quello che il Signore ha detto che io avrei caduto. Perciò i principi parleranno molto di più dove tu devi arrivare. Parleranno molto di più, perché se io sto camminando nella via con il Signore, devo avere un comportamento di camminare con il Signore. E giustamente le cose non si risolvono subito. Noi dobbiamo imparare a lasciare da parte quel pensiero da bambini, di credere che perché le cose non sono risolte, Dio non sta agendo nella mia vita.
Dio continua a agire, continua a essere Dio. Solo che a volte non siamo pronti per ricevere la benedizione, non siamo preparati per ricevere quello che il Signore vuole darti, perché se Lui dà qualcosa a noi prima del tempo, noi lo rovineremo. Amen? Il Signore vuole prepararci in modo che noi non roviniamo la sua benedizione sulla nostra vita. Vogliamo pregare il Signore e ringraziare per questo momento. Loda al Signore per la vita di ognuno di voi, fratelli, sorella Carla, Paolo Sergio, fratello Roni, Andres e Berta. Che la benedizione del Signore sia su di voi e oggi vi aspetto gioiosi per glorificare il Signore. Signore, vogliamo lodare il tuo santo nome e ringraziarti, Signore, perché la tua mano, Signore, si è manifestata in questa mattina con la tua parola potente, Signore, nel nostro cuore, che ci fa osservare ogni angolo, ogni punto della tua parola, Signore, testualmente, Signore, quello che è l'insegnamento per arrivare a ottenere un miracolo, Signore. Questi bambini non avrebbero ricevuto la guarigione, Signore, se non ci fosse, oh Padre, è un comportamento, Signore, un comportamento, un posizionamento del suo Padre, oh Signore Dio, e noi vogliamo anche noi avere un comportamento, Signore, anche in mezzo alla nostra incredulità, che tu venga incontro, Signore, alla mia incredulità, alla nostra incredulità, e trasformi, Signore, ogni incredulità, Padre, in un sentimento di fiducia in te, di fiducia veramente in quello che tu farai, Signore, nella nostra vita. Noi vogliamo ti lodare, Signore, perché tu ci hai insegnato a vivere questa fiducia, Signore, a credere in te e non preoccuparsi con il giorno di domani, capendo, Signore, che tu ci incarica, Signore, dei nostri problemi e prendi cura, Signore, delle nostre situazioni. Noi ti lodiamo e ti ringraziamo, Signore, in nome di Gesù. Amen e amen. Carissimi, Dio vi benedica in nome di Gesù per ogni cosa che abbiamo fatto oggi insieme, che il Signore possa portare questa gioia nel vostro cuore e che potete vivere questo con Cristo Gesù in ogni momento, in ogni singolo momento che avete dinanzi al Signore, rispettando e onorando che Lui è presente con voi, e così possiamo avere questo comportamento di comunione. Per ricevere la benedizione del Signore io devo prima riconoscere colui che benedice, che è il Signore. Amen? Dio benedica, carissimi, in nome di Gesù, un forte abbraccio, ci vediamo più tardi. Dio benedica, pace, pace. Pace. Dio vi benedica.